Corri nella rete cibernetrica per spegnere la sete di indipendenza e libertà Ui virtual, Ui, Ui virtual, Ui La mente artificiale che fa saldare a tra corrente e controllare il mondo e l'umanità Ui virtual, Ui virtual, Ui virtual, Ui Virgin urban mist Sami Vi ristoppo, vi slotterai, il giorno dopo giorno andrai, finché non vincerai Uivai! Il mondo è nelle tue mani e tu lo sai, combatti per i domani, in rete vai E quando sempre diventi virtuale allora vai